Luce verde. Ah, non corriamo. Non so se l'ho armato. Contatto a sinistra, eh. Visto. Uno al cannone, eh. Tango giù! Ti tiano ancora frontale, eh? Errore mio, figa, arma insicura. Porco di arma insicura. Io canaglia. Colpito! Figa che scotto. Puttana merda. È sotto, sdraiato sotto il carro. È sotto l'elicottero. Ma di qua? A sinistra. E se provo ad andare là? Dopo. Alla che è giù sdraiato ti incula, eh. L'hai fatto? Errore mio, figa, arma insicura. Porco di arma insicura. Io canaglia del Dio. Uno centrale, eh. Colpito. Arrivo.
C'è Tiziano a sinistra, eh. Tango giù. Ricarico. Figa, Tiziano dell'Osso. Sinistra 1, eh. Tiziano giù, eh. C'è ancora tutto sulla sinistra, eh? Arriva, eh. Il cone è giù a sinistra. Si sposta a destra, Tiziano. A destra, lato gianese. Destra sembra libero, eh. C'è alcune dietro. Però dietro. È vede mia. Proviamo ad andare avanti. Ferma qua. Preso. Tiziano dritto, eh. Urco Dio! Colpito! Colpito. Ce n'è anche uno dietro i pneumatici! Copiato.
Raga, giù l'elicottero! Colpito! Occhio subito qua. Lato sinistro. Dietro il ponte sulla sinistra. Occhio. Bravo Gianna, tieni. Prova a guardartelo io quello là. Guardi te. Occhio al cannone, occhio al punto a sinistra. Ah, che ce l'hai lì, Gianna, sinistra, 1 metro. Bravo. Colpito! Toccone. Non lo farò mai più, ce n'è uno qua dritto. Anche qua. Più a destra, si è spostato. Occhio la tua laggiù. È Tiziano. Anche via 15 metri. Uno sulla sinistra, stando sotto il ponte. Tiziano dentro quella casetta qua, È troppo più facile di qua. Occhio alla sinistra, L'hai fatto Tiziano? Sì, Visto per me. Uno sotto il ponte. Vedi a sinistra, vedo l'ombra. Anche adesso esce. Uscirà a destra o a sinistra, quello è il problema. Colpito! Dov'è che sono? Bella domanda. Questo qua è il cuneo. Sì. Vai. Occhio alle ombre. Lo vedo. Colpito.
Sotto il ponte ce n'è uno, eh. Ce n'è uno sotto il ponte. Granata sotto il ponte, Alessandro. No, no, lì da Darius. C'è trigger sotto il ponte, tizi di qua. Il Tiziano è dritto a noi, eh. Si è spostato. No, no, il Tiziano è qua sotto. Tu con l'ho preso io prima. Sotto qua. Qui a sinistra. Sì, c'è Darius anche, ok. Occhio che scusa il diritto ti vede. Lo vedo. Colpito! Colpito. Passo! Un'ombra muoversi davanti a te, chiesetta, ore 1. Lo vedo ma... 40. Ragazzi, non ho visuale. Ce n'è uno in fondo alla chiesa. Tango down. L'ho preso al gomito. Dietro l'elicone. Dietro l'elicottero. Tiziano, l'hai fatto quello dell'eli? No. Uno chiesetta. Dario sulla mia destra, eh. Sì. Hai perso il telefono. No. Ah. Mi è arrivato un pallino nel mirino. Mi è strappato tutto. Spostiamoci dopo perché adesso arrivano un po'. Colpito. Carico. Dai. Ci moriamo tutti e due. Dai. Fine! Fammi vedere. Il primo sulla canna, il secondo è arrivato sul pollice, figa. Dio mio. E poi hai sparato a tuo cognato. Eh? Dietro il ponte, mi hai preso tu? No, No, lì. Colpi.
Ah, sta a me. 30 euro, grazie. No, non so. Beh. Stato Darius.